Anima di Cristo santificami, corpo di Cristo salvami, sangue di Cristo inebriami, acqua del costato di Cristo lavami, passione di Cristo confortami, O buon Gesù, esaudiscimi, dentro le Tue piaghe nascondimi, non permettere che io mi separi da Te, dal nemico maligno difendimi, nell'ora della mia morte chiamami, comandami di venire da Te, perché Ti lodi con i Tuoi santi nei secoli dei secoli. Amen.